PEGI 7 Trova Rex Fury e consegnalo alla giustizia Avete un travestimento per un po' e scommettaci? Ma tu sembri uno sbiro Beh, ti sbagli? Ehi, Harry, quanti caffè hai bevuto? So quello che stai pensando Tu pensi se ne saranno sparati sei o solo cinque Beh... Ok, basta così All night long I've wait for you I can't help but imagine All the things we'll do To the next world All night long I've wait for you I can't help but imagine All the things we'll do To the next world Non farò più niente di così stupido Go! Go! Grazie a tutti!